vere e proprie campagne contro il doping hanno lavorato per un anno intero gli studenti di 8 città italiane. Hanno presentato i loro lavori a Pesaro, dove si è svolta la manifestazione Positivi alla Salute. Ciao a tutti, mi chiamo Sofia Fabrizi e sono una studentessa di Orvieto del liceo scientifico e tecnico e a gennaio appunto ci hanno proposto di fare questa campagna contro il doping. Io e la mia classe, il quarto L, abbiamo fatto un progetto che ci è piaciuto molto, ovvero abbiamo realizzato un murales. Il più grande spettacolo dopo il Big Bang. Il più grande spettacolo dopo il Big Bang, il più grande spettacolo dopo il Big Bang, siamo noi. Io e te, che ci abbracciamo forte, io e te, che ci sbattiamo forte, io e te, che andiamo contro vento. Abbiamo fatto dei laboratori a scuola, laboratori di moda. Tessuto elasticizzato rosso. Per la sua forma e linearità potrebbe ricordare una vena e un fiotto di sangue. Per far risaltare le forme è stata applicata alla vita una cintura che rappresenta un cerotto e il suo utilizzo è chiaro. Noi abbiamo deciso di fare questa canzone perché io scrivo testi rap da 5 anni e sicché volevo provarmi a buttare in questa esperienza, in questo progetto. L'emozione si esprime attraverso l'esperienza, ciò che puoi provare spesso si nasconde in apparenza, non serve doparsi per avere più forza, il coraggio di se stessa è la più grande, la più grande vittoria di un lungo traguardo, non la tolgo, non avvedo, ma tu stesso sguardo, con lo sguardo ferro della propria passione senza barare, consapevole della nostra azione. La prima parte l'ho fatta io prendendo spunto da un tatuaggio che ha fatto una nostra amica sulla spalla di un ragazzo, le parole ci piacevano e le abbiamo inserite. Poi abbiamo pensato che siccome nel doping bisogna cogliere l'attimo ci sembrava troppo brutto mettere solo quella frase, quindi abbiamo pensato a Carpe Diem, che è anche il titolo della nostra canzone. Carpe Diem, cogli gli attimi, il tempo vola via più sempre. Carpe Diem, cogli gli attimi, il tempo vola via più sempre. Ciao!